Grazie Grazie Ciao Grazie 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 Dov'era fatta la sosta? Qua si dista l'ombra Qua Siamo a quattro Oh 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 Quora La Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Ecco qua. Sì, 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 c'era anche lei, infatti. Perché non vorrei che voi... Bravi! Grazie! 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 Grazie mille! Grazie! Grazie! Grazie a te! Grazie a te! Grazie! Grazie a te! Grazie a te! Grazie a te!